Buongiorno America, sono Strettoic. Non forse non tutti mi conoscono, ma io conosco voi, impero borghese di idioti capitalisti, dove l'intelligenza non conta più nulla. Solo la fortuna e l'avarizia vi spinge ad accumulare ricchezze che non vi porteranno a nulla. Io farò crollare tutto questo. A pochi giorni da oggi la vostra economia sarà cancellata e nulla potrà fermarmi, perché anch'io ho letto fumetti e non vi spiegherò il mio piano ancora. Grazie per la vostra attenzione, signor Presidente, signori. Intentiamo chiedere al coglione in carrozzina come intende combattere la tirannia economica di Stretto e Finanetti. Tadà, con un'inforza di notte l'inforza. Ridicolo, ci terrò quasi. E va bene, per Dio. Sì. Sì.